La mente vuota Quando la mente è vuota e le parole o le frasi non vengono da sole a trovare il cuore per esternarle alla persona a cui ami tanto, allora ti senti perso, smarrito nell'ombra del ricordo. A lui ti aggrappi disperato, come all'ultimo anelito di vita, e pensi a com'era bello il volto suo mentre ti guardava felice, d'esser tua, i suoi occhi quasi chiusi a guardare i tuoi, come stiletti affilati per penetrare fino al cuore, e poi lì, dentro a penetrarti come volessero rovistare l'anima tua che dolcemente aspira all'unione con l'anima sua e il tempo conta i secondi, minuti, e non passan mai le ore. Così quando la mente è vuota, cerco di ricordare tutti i secondi, i minuti, che sono assieme a lei. Vicina, oppur lontana, diventa come il suono dolce, come il rintoccar di una campana, che da lontan batte le ore. Sì, batte le ore a ricordare che lei è qui con me. Sì, qui al mio fianco, ed io, finalmente appagato dallo sguardo suo, riposo il mio dolcemente negli occhi suoi, morente.